Partiti via ragazzi, è cominciata la gara dei super campioni d'Italia Attenti adesso al Cagliari Farrias, Farrias sulla sinistra Punta adesso De Sciglia a limite dell'aria, fa partire un destro Ah, e solo, Isla, Isla la mette dentro, vediamo se è fuma Gol del Cagliari, annullato per quel gioco, attenzione L'assistente non ha dubbi, tutti i giocatori del Cagliari intorno all'assistente Anche l'allenatore fa gesti, come dire, è una vergogna Vediamo, vediamo il replay, allora c'è un tiro Quando parte il tiro è nettamente in fuori gioco Il tiro è stato deviato Non c'entra niente Nettissimo il fuori gioco Guardate, guardate, guardate cosa succede Largo a destra c'è De Sciglio, ma non c'è nessun altro che si muove Chiede palla a Bertolacci, ancora paletta Largo gioco sul destra per De Sciglio Di prima intenzione, verso Susu A lato corto dell'aria, cerca lo spazio per il cross Sul destra, poi col sinistro Il solito avvitamento, respinto Rimessa a terra per il Milan, se ne incarica ancora Mattia Si fa vedere Locatelli, si fa vedere Bertolacci De Sciglio preferisce la prima soluzione Palla ancora Mattia, il cross tagliato sul primo palo Pasticciano la padula E bacca, bacca, andiamo a dire Goal, goal Carlitos, Carlitos Carlitos, e naturalmente Chi ce l'ha portato? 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 E la Supercoppa, chi la rita? Chi la rita la Supercoppa? Allora, la Juventus! Allora, l'onda, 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 veloci! Siamo a 30 secondi, oltre il cinquantesimo Bacca la calcia ancora lunga Sulla destra per Suso C'è in mezzo alla padula La mette giù Suso Non ti schia mai, Giacomelli La ferra di Gennaro È finita! È finita! Finita! Ma che paura! Ma che paura! Ma che paura! Ma che paura! Oh! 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 Non ti temo Oh! Grandi abbracci Continuiamo i festeggiamenti della Supercoppa! Il Milan vince, dobbiamo dire, con merito una partita che è diventata però difficile con passare dei minuti Sì, sì, sì!